esser conosciuto. È come sconosciuto. Il testo che canterò è stato musicato da Carlo Paiello secondo le modalità delle villanelle, quindi con una struttura metrica A-B-A-A, A-B. Carlo devo ringraziare in modo particolare per vari motivi, ma soprattutto perché chi mi ha inserito nel mondo delle tammurriate e della musica etnica dopo un lungo viaggio che feci in Calabria cercando il linguaggio e la sorgente della poesia è stato Carlo Paiello, che è uno dei massimi musicisti ed è stato, e devo dire, appresso a lui un'esperienza straordinaria. Attualmente sta lavorando sui Miserere nel Cilento. Due cose sul testo. Il testo c'è una sola parola che forse per i giovani non significa granché ed è ingardallato, che indica un uccello nato dall'unione del cardillo e del canarino. Poi è tutto giocato sul lemma Q. Se avete sentito gli uccelli, in particolare i merli, quando uno fa Q, l'altro risponde Q, quindi è il Q. Ed è il più che poi diventa l'iperbole, il più del più. Il concetto non è mio, ma è di Derek Walcott, un altro che aveva problemi di identità linguistica, essendo un creolo di origine olandese, il quale dice alla fine di un testo molto bello, Mappa del Nuovo Mondo, c'è troppo nulla qui. Volesse che guardare da me, se stesso ingardallato o niente più, e si scassa più, e si più, volesse che guardare da me. E subito ti ricordo mai o perché, uno sordiglio in capo non si mai più, perciò tienici a mente che stai più, e subito ti ricordo mai o perché. Poi mi fermassi a guida da bere, o tempo che scagliola o poco più, sull'agni in da cagliola cade più. Poi mi fermassi a guida da bere, e poi essa viene insieme a te, tenendo da mano e che può più, e te cantasse o in lingua già stai più, e poi essa viene insieme a te. Volesse che guardare da me, c'è stesso ingardallato o niente più, e si scassa più, e si più, volesse che guardare da me, e poi essa viene insieme a te, tenendo da mano e che può più, e te cantasse in lingua già stai più, e poi essa viene insieme a te. Non esser conosciuto. È come sconosciuto.